Non ci vengono tutti! Non ci vengono tutti! Ahahahah! Eh? Non devo occupare il video! Ahahahah! Aspettavo un cazzo e non devo sferla! Ahahahah! Mi hai chiesto il gioco! Che la farà Alessandro? A mangiarsela tutta! Giusto per mandare sti peggio! Si mangi i sapnini! Non so se vogliamo fare un pochino da me! Ma fai un po' di stretching! Scusa! Un po' da qua lo portate! Un po' da qua! Eeeh! Sfessanto naturale! Alla meno ma si! Uguale! Sfessanto naturale! Quindi fessanto naturale? Uguale! Naturale! Ok! E quando tu non metti Ti asciughi! E' vero! Bene! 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 Ma c'è! Ma c'è! Vuol dire che beve poco chissima! Ricerpitezza! Va! Ingenio! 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 Ingenio!